Il pastore non è uno sportivo e preferito E preferisce starsene all'asciutto Gli sposi si scambiano gli anelli a velocità folle E il pastore ha appena finito di dire Siete marito e moglie che cadono l'una nelle braccia dell'altro Questo sì che si chiama aver fretta Per fortuna un buon bagno raffredderà i loro entusiasmi Ne hanno proprio bisogno